felice laggiù. E io avrei potuto essere con te. Tutto era mio laggiù. Tutto era mio laggiù. Il deserto era in cui. Un'immensa eredità lucinante. E poi un buon scagliato. Tanto le dieci capaci dei cimiteri marocchi. Scarpieri le guardie nel cielo. E io avrei potuto essere con te. E la sfinge. La prima volta l'ho vista nella sabbia, il fortunato con lo bestiale. Bellissima Lucina. Non la vedo più, mi sfugge. Appare e dispare come un baleno, confusa. Ah, se l'avessi ora qui davanti, mi parebbe nuova e getterei un grido. Io l'ho scolpita, con queste mie mani. Non so più. Nella prima febbre, quando avevo ancora il piombo della carne e il rombo continuo della morte sull'anima perduta, la vedevo dritta a piedi del letto, accesa come una torcia. Come se io medesima l'avessi plasmata in una materia incandescente. Così, per più giorni e per più notti, io la vidi, attraverso le mie palpebre. Si accendeva con la mia febbre, e quando i miei polsi bruciavano, ella si faceva di fiamma. Pareva che salisse e ribollisse lei tutto il sangue versato ai suoi piedi. Tu dicevi che avevi scordato tu, che lui non ricordavi più nulla. No, non temere, tutte laggiù, lontano, in fondo al mare. Anch'essa, la statua, è sommersa insieme alle altre cose dopo il naufragio. E ciò io non la vedo se non in confuso. Attraverso le alte acque. Ella solo sa salvare. Ella solo sa una cosa bella, si aggiungerà lungamente della vita e tanto male non sarà stato sofferto in vano. Io penso qualche volta alla sorte di colui che naufragò in una tempesta con tutto il suo carro. In una giornata serena come oggi, prese una barca e una rete e tornò sul luogo del naufragio con la speranza di trarre dal fondo qualche cosa. E dopo molta fatica, trasferiva una statua. E la statua era così bella che a rivederla gli pianse di gioia e si sedette sulla riva del mare a contemplarla e fu pago di quel bene e non volle altro cercare e obbligò tutto il resto. Sono belle le donne lì. Bellissime, le ragazze, le adolescenti. Il colle di un regalo che sbranciasse per l'isola di riguardarli in quell'istante. E io avrei potuto essere con te, ma io andrò, partirò. Farò le statue e polimo del fiume, e quella luce le convertirà in oro. E Silvia, Silvia, Silvia! Sì, Lucio, sono qui. Non affaticarti. No, no, Silvia, io non sono mai stato così bene. Tu siedi qui, e io i tuoi piedi. Per adorarti, finalmente, con tutta la mia anima, per adorarti. Tutte le cose belle e buone che ho versato sulla mia vita da chi mi ama. Non avevo il cuore così gonfio, così gonfio che i denti vacillavano sotto il peso. E morivo d'ambascia e di dolcezza perché non osavo dire. Non dire più. Ascoltami. Tutte le pene che ho sofferto, e le ferite che ho ricevuto senza un grido, le lacrime che nascondessi perché io non avessi onta di morso, i sorrisi di cui velavi le tue agonie. Finita pietà per il mio cuore, il coraggio invincibile dinanzi alla morte, la lotta affannosa per la mia vita, la speranza tenuta sempre accesa al mio capezzale, il riso, le cure, l'incessante palpito, l'attesa, il silenzio, la gioia, tutto quel che vedi profondo, tutto quel che vedi dolce dell'olio in te, tutto io conosco, cara anima. E se la violenza è basta a spezzare un gioco, se sempre è basta a riscattarmi, lasciami dire, io benedico la sera e l'ora. Mi portarono moribondo in questa casa del tuo martirio e della tua fede. E ricevere un'altra volta dalle tue mani, dalle tue divine mani, che ora tremo, il dono della vita. Non dire più. Il cuore non pensa. Tu mi soffochi di gioia. Una sola parola mi attendeva da te. Una sola. E null'altra. E un tratto, tu mi inondi d'amore,
Tu mi riempi tutte le vene. Tu mi innalzi oltre la speranza. Tu trapassi il mio sogno. Tu mi dai quella felicità che è oltre ogni attesa. Vieni più vicino al mio cuore. Riposati su di me. Abbandona quella tenerezza. Premi le mie mani sulle tue palpebre. Taci. Sogna. Raccogli le forze profonde della tua vita. Che cosa ti turba? Tu lo dici. Ardi. Soffro. Che farai? Perché dovrei nascondere la grigia? Vivi come una pianta. Non si lotta contro di lei. Ecco perché volevo trascinarti con me oltre mare. Ma tu preferisti al mare, la morte. Un altro. Tu sei chi un altro ti ha strappato la morte. E adesso non puoi più vivere se non per questa. È vero. Bisogna partire, fuggire. Per sempre. Per qualche tempo. Ella mi aspetterà. Tu sarai più forte. Sento che il suo potere cresce. Ella impregna sempre più profondamente di sé il luogo che mi è caro per l'opera che mi fu compiuta. La vedrò sempre come la custode del più vivo balello della mia anima. Tu l'ami. Amico mio, sempre di partenza. Vuoi che io ti vedi quell'anno? Bisognava lasciarmi morire. Pensa, se io che ero di vita, se io che ero frenetico di forza e d'orgoglio, se io voglio morire, è certo che riconobbi una necessità ineluttabile. Non potendo vivere né con lei né senza di lei, risolsi di partirmi dal mondo. Bisognava lasciarmi morire. Adesso disconosci la santità d'un miracolo, crudelmente. Non sono crudele. Per onore delle crudeltà, per non calpestare una virtù, per questo mi risolsi. Per onore di ricominciare, io mi rammarico. Perché oggi io sono come un disperato che abbia preso un narcotico, che si svegli dopo un sonno profondo e ritorni al suo capezzale la stessa disperazione. Ricordo ancora le tue prime parole. Non ricordo più. Non voglio più ricordare. Sembravi aver scordato. Sembravi proteso verso un altro bene. Ma poi. Poi riconobbi che verrà qualche altra cosa da dire. Questa forza che affluisce incessantemente alle mie. Che intendi? Intendo che forse sarei salvo se avessi dimenticato l'altro. In certi giorni, là nel mio letto, guardandomi le mani indebolite, mi pareva incredibile che potessero ancora creare. Sentì veramente strano quel mondo di forme in cui avevo vissuto. Credi che la salvezza debba venirmi dalla bontà, da quell'istinto profondo che precipì nel mio spirito verso le più superbe apparizioni della vita. Il gioco dell'illusione va congiunto a una creatura che non mi era destinata. Ella è un'anima d'un pregio inestimabile, ma io non scolpisco le altre.